Ancora di John Donner, il buongiorno. Poesie d'amore che sempre ironiche e insolite e con una condizione d'animo totalmente disarmata, senza frizioni. Mi chiedo in fede mia che cosa tu e io facevamo prima di amarci. Non eravamo svezzati ancora? Succhiavamo rustici piaceri infantilmente? O russavamo nella caverna dei sette dormienti? Era così. Tranne questo, tutti i piaceri sono fantasie. Se mai bellezza io vidi e desiderassi e ottenmi, non fu che un sogno di te. E ora, buongiorno alle nostre anime a risveglio, che non si guardano null'altra per paura, poiché l'amore, ogni amore la frena da altre viste e di una piccola stanza fa un ogni dove. Siamo pure andati per mare esploratori di nuovi mondi. E mappe, ad altri mondi su mondi, abbiano mostrato. Posediamo noi un mondo. Ognuno ne ha uno. Ed è uno. Il mio volto nel tuo volto. Il tuo nel mio appare. E cuori semplici e sinceri riposano nei fonti. Dove possiamo trovare due migliori misteri? Senza tagliente nord, senza overst in declino. tutto ciò che muore non fu mischiato ugualmente. Se i nostri due amori sono uno, o tu e io amiamo così parimenti, che nessuno vi è meno, nessuno può morire.